Il Cori Padosè è il nostro ultimo nato. È una versione coraggiosa, estrema, senza zuccheri, come appunto indica il nome, Padosè, del Cori Brut. Le uve anche qui sono raccolte in piccole cassette nella seconda metà di agosto, vinificato, spumantizzato e rifermentato in bottiglia. Il naso di questo vino è incredibilmente dolce, che contrasta con l'idea del Padosè. Si sentono delle note di miele, di cera d'api. In bocca è piacevolmente morbido, con una bella freschezza, lungo, sapido. È un vino perfetto per il pesce, per tutti i tipi di pesce e in modo particolare per i crostacei.